oggi che è giovedì, gnocchi! Yes! Il sabato... Cucina virtuale. Sì, benvenuti qui a Due Cuori Una Cappa, dove veramente ogni giorno è una festa. Potete dirlo forte. Oggi faremo qualcosa di veramente gustosissimo. Gnocchetti di patate con zucca e provola affumicata. Vedrete che bontà. Come sono? Sono veramente una squisitezza. Sono dolci, sono... niente, non si possono levare dalla bocca. È veramente... è lo gnocco... Lo gnocco che piglia. E allora spostiamoci di là e andiamoli a preparare. Ed ecco l'occorrente per i nostri gnocchetti alla zucca. Allora, innanzitutto noi abbiamo qua 1 chilo di gnocchi, nonna mia. Questi li compro alla Lidl e sono abbastanza buoni. Poi, buoni, non abbastanza buoni. 600 g di zucca già pulita e tagliata a tocchetti. Olio a piacimento, extravergine di oliva, una bella cipolla grossa o due piccole, sale a discrezione vostra, 100 g di provola affumicata, 100 g di stracchino, questo della Lidl, il bio stracchino è molto buono, della Merivo, è un po' più compatto del solito stracchino, però molto buono, e poi prenderò 100 g circa di grana padano. Cominciamo subito. Come prima cosa riduco a dadini la cipolla. Preparato il trito di cipolla, spostiamolo in una padella, aggiungiamo dell'olio extravergine di oliva e mettiamo a cuocere a fuoco vivo fin quando la cipolla non comincerà ad ammorbidirsi e quindi a diventare un po' traslucida. Mentre la cipolla va, preparo gli altri ingredienti. Grattugio il mio grana, sposto da una parte e grattugio anche la mia provola affumicata. Nel frattempo mettete sull'acqua per gli gnocchi. Ok, formaggi grattugiati, mettiamoli da parte. La cipolla sta allegramente imbiondendosi, aggiungiamo mezzo bicchiere d'acqua e versiamo la zucca. Aggiungiamo il sale a piacimento, questo aiuterà anche la zucca a perdere l'acqua. Diamo una rimestata e quindi lasciamo cuocere a fuoco medio con un bel coperchio sopra per una quindicina-ventina di minuti, fino a che la zucca non sarà morbida e i rebbi della forchetta non riusciranno a penetrarne la polpa. Le nostre zucche sono pronte, appena fumanti prendo il mio mixer e verso dentro tutte le zucche, io le verso tutte, voi se volete dei pezzetti tra gli gnocchi lasciatene qualcuna intera e magari schiacciatela coi rebbi della forchetta in modo che la grana rimanga un pochettino più granulosa. Siccome io li devo dare a Enzo e appena vede pezzi neanche fossero chissà cosa, e allora io passo tutto al mixer, metto la zucca, metto lo stracchino e quasi tutto il grana, quasi tutto, non tutto, e adesso una bella frullatina. Perfetto, la nostra salsa, la nostra crema di zucca è pronta. Adesso assaggiatela, perché se è bassa di sale è a questo punto che dovrete aggiungerlo, quando è ancora calda e ancora nel mixer. Ecco qua gli gnocchi belli escolati. Inondiamoli con la nostra cremosa alla zucca, mantechiamo il meno possibile. E adesso cosa dobbiamo fare prima di impiattare? Misceliamo quella rimanenza di parmigiano con la provola affumicata in modo che la renda meno umida, un po' come fosse una farina, ecco qua, e che possiamo quindi così buttarla a mo' di parmigiano tutto quanto questo impasto di questi due formaggi sulla pasta impiattata, sugli gnocchi impiattati. Mettiamoli al centro del piatto, poi prendo il mix di formaggi e lo spolverizzo su tutto, così. Bene, vi lascio le foto e noi ci vediamo dopo, ciao! Thank you.
tutti gli amanti delle gnocche, della dello gnocco, questa è la ricetta giusta. E quindi, mi raccomando, prendi una bella zucca, prendi una bella provola affumicata e il gioco è fatto. E soprattutto è un piatto perfetto per questa stagione, almeno da voi dove l'autunno è arrivato. Qui siamo ancora a maniche corte, butta un pochettino caldo, però se l'autunno arriverà lo rifarò senz'altro. Voi dove l'autunno è già arrivato, approfittatene. Basta parlare, noi vi aspettiamo sempre sulla pagina Facebook, sui miei altri due canali Ombrette e Arte per te, i link li trovate qua sotto. Regalateci un bel pollice in su se questo video vi è piaciuto, condividetelo sulle vostre pagine Facebook e noi ci rivediamo presto sulle vostre tavole. Ciao! Gnocco!